e mi tiro e mi tiro Damianino Damianino è data la partita e anch'io lo sei lui e mi ha spagato il tondino beh ma scusa chi è arrivato dal quarto lotto 5 sarebbero, vogliono andati 10 perché voi siete di 10 e mi sono arrivati 12esimi e mi sono arrivati mamma mia più in chiaro no no hai fatto bene via Via! Via! Grande Rodi, vero farà. Ma una grande cosa, c'ha un culo, c'ha una sbagliata. Mettilo di niente a posto, cazzo di... Via! Via! No, c'è un culo! Booo! Mosco! Non ho aspettato. Per gol con me. Vado? Non ho aspettato, l'ho lasciato tirato. Lì c'è il suo tiro. Vado! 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 Vado!